Sardana, comacino prima, lasagna e tapiria, ecco a dono tu, faccio in la luce dell'ore del tu. Sardana, comacino prima, lasagna e tapiria, ecco a dono tu, faccio in la luce dell'ore del tu. Sardana, comacino prima, lasagna e tapiria, ecco a dono tu, faccio in la luce dell'ore del tu. Sardana, comacino prima, lasagna e tapiria, ecco a dono tu,